La mozzarella di mortacci tua, ci riuscimmo a sortire da sto posto, debbio accarci in culo da qui fino a Ossia. A Prolo non mi parla di culo che c'è una strizza di culo, come nei firmi dei carri argento. Tesoro che c'è? Niente cara, so cazzetti mia. Tesoro che brutto vizio che hai. E' bello è tuo, ma vattene affanculo.